Oggi la presentazione del convegno sul tema agricoltura biologica, innovazione e sfide globali, un'iniziativa del gruppo operativo dell'Isola Biosicilia qui ad Agrigento presso lo Spazio Temenos. L'agricoltura biologica, oltre alla sua missione principale che è quella di sfamare l'umanità, può dare un importantissimo contributo al contrasto delle principali sfide globali, in testa i cambiamenti climatici, contribuisce ad assorbire il 35% delle emissioni. È l'agricoltura che sfama i 7 miliardi di abitanti del mondo, è un settore che consuma parecchia energia e che esercita importanti emissioni. L'agricoltura biologica riesce a contenere questa emissione e a dare un importante contributo. Perché? Perché nella grande rete di biodiversità e di sostanza organica che è necessaria per praticarla, imprigiona l'anidride carbonica. Allora questa ed altre sfide globali come l'erosione della biodiversità, ma anche come le questioni economiche legate al mondo rurale, eccetera, fanno parte di questo importante progetto che si chiama Biologico A++, che prefigura un biologico ancora più biologico, cioè capace di dare cibo sano ma anche sostenibile per il modo in cui viene realizzato e che non fa uso di prodotti anche che sia pure ammessi sono il frutto di una tecnologia industriale. Quindi questo progetto cosa fa? Raccoglie tutte le informazioni tecniche, le innovazioni che sono disponibili a livello internazionale e le introduce nella nostra rete di aziende biologiche siciliane che, ricordo sempre, è la più potente rete regionale di aziende biologiche con oltre 200.000 ettari di superficie certificate e oltre 12.000 aziende certificate. Sì, siamo particolarmente contenti di partecipare a questo evento, l'abbiamo patrocinato anche come federazione ed è importante perché ci dà l'opportunità di capire come per mezzo di una buona agricoltura, dalla tavola, dalla preservazione dell'ambiente, dalla tutela dell'ambiente si arriva anche alla tutela della salute umana. Si può fare agricoltura biologica e si deve fare pensando globalmente e agendo individualmente, si dice. Viviamo in una condizione di grande transizione e di rispetto dell'ambiente dove alcune tecniche legate all'innovazione e alla buona agricoltura possono preservare la biodiversità, possono preservare una risorsa importante, non infinita, che è quella dell'acqua. Tutte tecniche che consentono di avere una migliore cooperazione sinergica nel territorio che dà sicuramente un'economia giusta, nuova, che rispetti quelli che sono le condizioni del Green Deal, del Farm to Fork, quella che riguarda la sostenibilità ambientale, che chiaramente deve avere pure un supporto economico in una nuova transizione verso l'economia circolare. Di questo oggi si sta parlando anche con i prodotti di trasformazione della terra che danno anche un valore aggiunto alla nostra economia e che sono un fiore all'occhiello della nostra regione. La presenza degli agronomi in manifestazioni del genere penso che sia un punto fondamentale, non solo perché interpreti di questa rivoluzione culturale rispetto alla linea guida sul biologico, oltre che nell'azione vera e propria da praticare. Sono importanti le figure degli agronomi perché attraverso l'ausilio di elementi tecnici e scientifici si possono non solo introdurre nuove tecniche che consentono di avvicinare ad una logica più sana di ogni tipo di processo la funzione professionale che noi svolgiamo e nello stesso tempo a garantire la sanità dei prodotti nella migliore forma. Gli agronomi sposano per intero questi processi di innovazione e si adeguano a quelle che sono le nuove evoluzioni di pensiero partendo da un fondamento tecnico che è quello culturale per formazione diretta. Vogliamo essere protagonisti, siamo al centro di questo processo perché riteniamo che in questa direzione si possa fare tanto.